Quando hai chiuso la porta, un'altra s'apre. Non esistono chiavi o serrature, né sbarre, catenacci. Basta voltare, lo sguardo e spingere, piano, con le mani. Non andare, rimani. L'aria si gela intorno alle tue mani. Si incrinano gli specchi nei tuoi occhi. L'azzurro a vuoti d'acciaio. Alle tue spalle un'altra attesa spalanca i corridoi. E non ho forza di percorrerli ancora. Non ho forza di strisciare carponi lungo i muri. Si ascolta sempre una voce, sempre si guarda un viso, si attende ora per ora chi deve arrivare, si spia il suo tornare, le sue albe, il suo accostarsi nell'erba della sera, ora sola, precipiti nel dirupo delle tue grida. Ascolta, non c'è parola per questo. Non c'è parola per seppellire una voce. C'è fretta nel sudario di raso e gelsomino. Non sapevo che il buio non è nero, che il giorno non è bianco. Che la luce acceca e il fermarsi è correre. Ancora di più. Voglio ricordare, ma ho paura di smarrire nel nero dei capelli di uno sonno prolungato qualche accento della tua voce di ieri. Ho paura di svegliarmi col sole che scantona dietro l'angolo buio della casa. Ed eccovi me, a 4-5 anni, in uno spazio fangoso che trascina un pezzo di legno immenso. Non ci sono né alberi né case intorno, solo il sudore per lo sforzo di trascinare quel corpo duro e il bruciore acuto delle palme ferite dal legno. Affondo nel fango sino alle caviglie, ma devo tirare, non so perché, ma lo devo fare. Lasciamo questo mio primo ricordo così com'è. Non mi va di fare supposizioni o di inventare. Voglio dirvi quello che è stato, senza alterare niente.